Che siamo qui questa sera. Siamo in tanti, non mi dilungherò certamente a dire chi è Fray Betto, ve lo ricordate tutti perché ha avuto una vita importante, battagliera, intelligente, travagliata, metteteci voi tutti gli aggettivi che volete, ma è ancora qui e il suo essere qui è il segno forse del suo carisma più grosso, che è quello della profezia. Noi riteniamo che le cose che dice Fray Betto siano assolutamente profetiche, non spaventatevi dalla parola profezia. Profezia è letteralmente la lettura di quello che sta accadendo per dire cosa potrà accadere, quindi è la lettura del presente che fa sì che uno sia profeta. E quindi abbiamo chiesto questa volta a Fray Betto di venire qua. Noi l'abbiamo invitato prima delle elezioni in Brasile e quindi in ogni modo pensavamo che il tema da proporre e da proporgli era quello di parlare proprio del Brasile all'indomani delle elezioni. Le elezioni, il ballottaggio, cioè cui è stato, sapete tutti come è andata a finire, sapete tutti quali sono i timori, le paure che allignano in ogni parte del pianeta, quindi anche qua da noi, per questa svolta che è accaduta in Brasile. Ed è proprio di questo che parleremo con Fray Betto. Farà un'introduzione abbastanza esaustiva, poi passeremo a una serie di domande e di interlocuzioni. Io sarò qui per far sì che le interlocuzioni siano abbastanza contenute nei tempi per permettere ai più di poter intervenire. Valdo, il nostro amico che viene dal Brasile, abita a Cesena, fa il maestro a Cesena e frequenta anche lui questo posto, c'è una relazione che parte anche da una antica amicizia con Gianfranco Zavalloni, che è conosciuto anche in Brasile, no? E ci aiuterà nella traduzione. Se ci sono dei passaggi che non capite, non tanto perché lui è bravissimo a tradurre, ma nel senso, nel contenuto, magari potete anche chiedere immediatamente un chiarimento ulteriore. Fray Betto. Buonasera. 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 Eu primeiro agradeço a presença de vocês Prima ringrazio per la presenza di tutti voi e o convite de Domino e Dom Pasquale para estar aqui esta tarde. vorrei ringraziare Dominio e Don Pasquale per essere qua questo pomeriggio. Agradeço também a rede Rádio Resch, Ringrazio la rete Radio Resch, que é uma associação em toda a Itália, e dos coordenadores é Antônio Vermigli, que está aí junto aos meus livros. che è un'associazione qua in Italia, e uno di loro è Antonio Vermigli, che è lì vicino ai libri. E dos livros que estão expostos aí, todos em italiano. Tutti i libri che sono esposti lì sono tutti in italiano, Eu chamo a atenção para 3 títulos. e chiamo l'attenzione per 3 titoli. Um homem chamado Jesus, Un uomo chiamato Gesù, que são os 4 evangelhos em forma de romance, che sono 4 Vangeli in forma di romanzo, para quem não tem tempo nem cabeça de fazer curso bíblico. e coloro che non riescono a fare il corso biblico non hanno testa per seguire il corso biblico. Então leia os 4 evangelhos como lê um romance. E così leggerai i 4 Vangeli come se fossero due romanzi. O outro livro chama-se Batismo de Sangue, L'altro libro si chiama Battesimo di Sangue, que é a história do grupo de dominicanos que lutou contra a ditadura militar no Brasil. che è la storia di alcuni gruppi domenicani che hanno lottato contro la dittatura in Brasile. Como fomos presos, torturados, interrogados, Come è stato essere prigionieri, torturati, interrogati. e um dos nossos, Frei Tito, acabou morrendo por causa das torturas. E uno dei frati, frate Tito, è morto purtroppo di seguito alle torture.
E o terceiro livro, que acaba de ficar pronto aqui na Itália, Il terzo libro, che è appena pronto in Italia, se chama Fé e Política. si chiama Fede e Politica. A relação da fé cristã com a atividade política. La relazione della fede cristiana con la politica. Então, eu inicio por um panorama um pouco mais mundial. Quindi vado a fare una passeggiata e inizierò con un panorama a livello mondiale E depois chegaremos ao Brasil. e così arriveremo in Brasile. Todos nós sabemos que hoje há um avanço das forças de direita no mundo. Tutti noi sappiamo che c'è un avanzo delle forze di destra nel mondo. E isso se deve a vários fatores e eu vou ressaltar 3 fatores. È dovuto a vari fattori. Prenderò in considerazione soltanto 3. Primeiro, a queda do Muro de Berlim. Il primo è la caduta del muro di Berlino E logo a hegemonia do sistema capitalista. e così l'egemonia del sistema capitalista nel mondo. A queda do Muro de Berlim não foi só a queda do regime socialista. Non è stato solo la caduta del regime socialista con la caduta del muro di Berlino, Foi também a queda de esperanças e utopias libertadoras. è stata una caduta di utopie e speranze che è liberatrice. Eu sou de uma geração, a geração de 1968, Io sono di una generazione del 1968, aqueles que têm cabelos brancos aqui, como eu também, coloro che hanno capelli bianchi come me, que queriam mudar o mundo. che volevano cambiare il mondo. Não queríamos mudar o cabelo, Non volevamo cambiare la testa, O i piercing. capelli, i piercing, a tatuagem. il tatuaggio. Queríamos mudar o mundo. Volevamo cambiare il mondo. E hoje, quantos jovens querem mudar o mundo? E oggi quanti giovani vorrebbero cambiare il mondo? Sim, eles existem. Sì, loro esistono, Mas o sistema quer incutir na cabeça dos jovens ma il sistema lo vorrebbe frenare, soprattutto nella testa dei giovani, que a vida se resume a 4 valores, entre aspas: che la vita sarebbe proprio soltanto in 4 valori, tra virgolette. riqueza, poder, fama e beleza. Ricchezza, potere, fama e la bellezza. E muitos sofrem em função desse ideal. E molti soffrono in funzione di questo ideale. Por isso que as cidades têm cada vez menos livrarias e mais farmácias. Per questo le città hanno poche librerie e più farmacie. Um segundo fator Il secondo fattore são as redes digitais, sono le reti sociali, le reti digitali, que eu não chamo de sociais, che non chiamo di sociali, porque elas não criam sociabilidade, che non creano sociabilità, elas favorecem o individualismo. stanno soltanto favorecendo l'individualismo, favorendo l'individualismo. Na minha geração, Nella mia generazione, quando queríamos ter alguma notícia, quando volevamo avere alcune notizie, numa hermenêutica na nossa linha de pensamento, nell'ermeneutica, nella linea di pensamento, tínhamos que sair de casa dovevamo uscire da casa e ir à ação católica, e uscire all'azione cattolica, ou ao sindicato, o al sindacato, ou à associação. o alle associazioni. Isso criava sociabilidade. Ciò creava sociabilità. Agora basta eu ligar o meu smartphone Adesso basta che accendo il mio smartphone e individualmente eu fico inteirado do que me interessa. e nella mia individualità sono interato di quello che succede. E eu sou mero objeto de informação, Io sono soltanto un mero oggetto di informazione, que necessariamente não crio vínculos de cooperação e mobilização. che non creo vincoli di cooperazione e necessariamente di mobilitazione. Um terceiro fator é que o sistema não interessa que sejamos cidadãos. Il terzo fattore è che il sistema non interessa che siamo cittadini, Quer que sejamos meros consumistas. vorrebbero che fossimo meri consumisti. Consumatori. La vuoi vedere? Voglio vedere il documentario. No, giusto.
Non è giusto, vuoi vedere qualcuno questo numero qua? Tra le emozioni e di stare vicino al punto. Non è facile essere vicino a Frei Beto, l'emozione è diversa da qua su in quanto voi siete laggiù. L'emozione è diversa vicino a lui. Há uma progressiva mercantilização. Há una progressiva Mercantilizazione adesso è partito. de todos os aspectos da vida e da natureza. Di tutti gli aspetti della vita e della natura. Um exemplo muito simples. Esempio semplice. Se eu chego na sua casa a pé, Se arrivo a piedi a casa tua, mal vestido, vestito in mal modo, eu tenho um valor Z. ho un valore Z. Se eu chego na sua casa no último modelo de Ferrari, Se arrivo con una Ferrari dell'ultimo modello, eu tenho um valor A. ho il valore A. Veja bem, eu sou a mesma pessoa, Vedete, sono la stessa persona. mas o que me imprime valor é a mercadoria que me reveste. Quello che mi impronta il valore è la mercadoria, cioè il mercato che ho, la merce che ho. Por isso hoje a marca da roupa, a grife, Per questo oggi la merce, la marca la griffe di quello che indosso não vem dentro, vem do lado de fora, non arriva da dentro, viene da fuori, para que você veja que eu tenho valor. affinché tu possa vedere che ho valore. Ou seja, para o sistema, fora do mercado não há salvação. Ossia, per il sistema non ha salvezza al di fuori del mercato. E um outro fator é que cada vez mais o capitalismo deixa de depender da produção. L'altro fattore è che il capitalismo non dipende più della produzione, Depende da especulação financeira. dipende dalla speculazione finanziaria. Como Piketty denunciou no seu famoso livro. Come Piketty ha denunciato nel suo famoso libro uscito. E há cada vez mais concentração de riqueza em menos mãos. Era più concentrazione di ricchezza in poche mani. Então todos esses senhores, Macron, Trump, Bolsonaro e tantos outros pelo mundo, Quindi tutti questi signori, Macron, Trump, Bolsonaro e molti altri per il mondo, são agentes políticos do FMI. sono agenti politici del Fondo Monetario Internazionale. Ou seja, são agentes políticos cuja função é assegurar que os ricos fiquem cada vez mais ricos. Sono agenti politici che hanno la funzione di arricchire i più ricchi. Por isso que esse movimento migratório mundial, Per questo movimento di migrazione a livello mondiale, que já são 70 milhões de pessoas, sono 70 milioni di persone, só tende a crescer. crescerà. Não há barreira, polícia, exército, nada que vá deter essa massa de gente. Non esiste la polizia, l'esercito o le barriere che riuscirà a fermare queste masse di persone. Porque essas pessoas não têm nada a perder. Perché queste persone non hanno nulla da perdere. E esses êxodos vão aumentar cada vez mais. Aumenterà questo esodo. Ora, o que acontece no Brasil está dentro desse quadro geral. Adesso, quello che succede in Brasile è dentro questo quadro generale. Depois dos governos Dopo i governi, progressistas do partido de Lula, dopo i governi progressisti del partito di Lula, que tirou 36 milhões de pessoas da miséria, che ha tolto 36 milioni di persone dalla miseria, houve um golpe parlamentar que derrubou a presidente Dilma. è stato un golpe parlamentare che ha fatto cadere la presidenta Dilma Rousseff E um bando de corruptos passou a governar o Brasil. e un bando di corrotti passato a governare il Brasile. Houve corrupção no partido de Lula? Houve sim. È stato corruzione del partito di Lula? Sì, è vero, è stato. Mas o fato do grupo de Temer Ma il fatto del gruppo di Temer, Michel Temer, ser majoritariamente corrupto,
il fatto che loro sono maggiormente corrotti criou na opinião pública uma grande descredibilidade política. ha creato nell'opinione pubblica un discredito politico, Sobretudo nos mais jovens. soprattutto nella giovane generazione. Criou-se vazio Ha creato un vuoto e as pessoas olhavam em busca de um avatar. e le persone cercavano, guardavano, andavano in cerca di un avatar. Por isso que todos os políticos tradicionais não tiveram votos. Per questo tutta la politica tradizionale non hanno ottenuto dei voti. E o único que poderia ter, eles colocaram na prisão, que era Lula, para que ele não fosse eleito. E l'unico che avrebbe dovuto ottenere tutti questi voti l'hanno messo in prigione. E esse vazio foi ocupado por Bolsonaro. E questo voto è stato occupato per Jair Bolsonaro. A eleição de Bolsonaro me lembra a eleição de Hitler em 1933 na Alemanha. L'elezione di Bolsonaro in Brasile mi ricorda l'elezione di Hitler nel 1933 Na Alemanha. nella Germania. Sì. Porque os dois têm o mesmo discurso de discriminação, Tutti e due hanno lo stesso discorso di discriminazione, de violência, di violenza, de preconceito. preconcetti. E curiosamente os dois eram de baixa patente no exército. E curiosamente tutti loro facevano parte di bassa patente dell'esercito. A única diferença é que Hitler passou pela prisão e Bolsonaro não. L'unica differenza è che Hitler è stato in galera, no? E Bolsonaro no. Bolsonaro defende abertamente a legitimidade da tortura. Bolsonaro difende la tortura, la legittimità. Lamenta que na ditadura militar no Brasil, que durou 21 anos, Lui lamenta che nella dittatura in Brasile, che ha durato 21 anni, não tenham eliminado 30.000 pessoas, non abbia eliminato, ucciso 30.000 persone, como aliás aconteceu na Argentina. come è successo in Argentina. Então nós estamos diante de um futuro próximo muito incerto, Quindi noi siamo di fronte a un futuro prossimo molto incerto, que eu prevejo de muita violência. che prevede molta violenza. Bolsonaro já disse que policial que mata Bolsonaro disse che polizia che uccide não deve ser investigado, non deve essere investigato, deve ser condecorado. dovrebbe essere proprio condecorato. Não sabemos quantos casos Marielle ocorrerão no Brasil nos próximos meses. Non sapremo quanti casi Marielle occorrerà in Brasile nei prossimi mesi. Agora, o Brasil é um país que tem muitos movimentos sociais. Ora, il Brasile è un paese che ha molti movimenti sociali. Muitos de vocês aqui conhecem o MST, Molti di voi conoscete il movimento MST, o Movimento do Sem Terra, il movimento senza terra, também o Movimento do Sem Teto. il movimento senza tetto, senza... Também nós temos muitos movimentos que vieram das comunidades eclesiais de base. Abbiamo molti movimenti che surgirono dalle comunità di base ecclesiastiche. Embora a Igreja Católica no Brasil esteja bastante contida, Anche se la Chiesa Cattolica in Brasile è molto contenuta, foi a mais progressista igreja do mundo. A Igreja Católica do Brasil foi a mais progressista do mundo. la Chiesa Cattolica in Brasile è stata la più progressista nel mondo, Nos anos 70 até os anos 90. negli anni 70 fino agli anni 90. Porém, sob o pontificado de João Paulo II e Bento XVI, Però sotto il pontificato di Giovanni Paolo II e Bento XVI, as comunidades de base não foram valorizadas. le comunità di base non sono state valorizzate in Brasile. Os bispos progressistas foram afastados. I vescovi progressisti sono stati allontanati, E padres conservadores tornaram bispos. i sacerdoti conservatori si tornarono vescovi. Isso chegou a um ponto È arrivato un punto que Bolsonaro disse que a Conferência Episcopal do Brasil che Bolsonaro ha detto che la conferenza episcopale brasiliana é a banda podre da Igreja Católica. è il bando marcio della Chiesa Cattolica.
banda, Banda. Sì, banda marcia della Chiesa Cattolica. E a conferência não reagiu. E la conferenza non ha reagito. E o cardeal do Rio ainda recebeu na sua casa a visita de Bolsonaro. Il cardiale di Rio de Janeiro ha ricevuto Bolsonaro a casa sua. Então, realmente, quando eu vejo a Igreja Católica, Quindi quando vedo la Chiesa Cattolica é um corpo conservador è un corpo conservatore com uma cabeça progressista chamada Francisco. con una testa conservativa. Progressista chamada chiamata Francesco. Ou seja, é um ser esquizofrênico, Ossia è un essere schizofrenico, com respeito aos esquizofrênicos. con rispetto ai schizofrenici. Ou seja, Ossia, nós constatamos que nas últimas décadas, abbiamo visto che nelle ultime decade muitos pobres que eram acolhidos pelas comunidades eclesiais de base molti poveri che venivano accolti dalle comunità di base passaram às igrejas neopentecostais, passarono alle chiese neopentecostali de perfil conservador. di perfilo conservatore. E cada vez mais a Igreja Católica reduz de fiéis E ogni volta di più la Chiesa Cattolica perde i suoi fedeli. e cada vez mais as igrejas neopentecostais evangélicas crescem. E ogni volta, in questo caso, le chiese evangeliche neopentecostali crescono. E elas têm um projeto de poder. E loro hanno un progetto di potere. Elas têm 90 parlamentares eleitos entre 580. Hanno 90 parlamentari eletti tra i 580. Bolsonaro era católico. Bolsonaro era cattolico. Quando ele percebeu esse fenômeno, Quando lui ha visto questo fenomeno, ele se deixou batizar numa igreja neopentecostal. lui si è battezzato in una chiesa neopentecostale. E elas adotam um princípio político. E loro adottano un principio politico. Irmão vota em irmão. Fratello vota nel fratello. Nenhum evangélico pode dar voto a quem não seja evangélico. Nessun evangelico deve dare voto a un altro che non sia evangelico. Por isso, quase todos os políticos de direita no Brasil agora são evangélicos. Perciò quasi tutti i politici di destra brasiliana sono evangelici. E competir com os evangélicos é muito difícil. E competere con i evangelici è molto difficile. Para formar um pastor católico, Per formare un padre, un pastore cattolico, são necessários 4 anos de filosofia, sono necessari 4 anni di filosofia, 4 anos de teologia 4 di teologia e a heróica virtude do celibato. e l'eroica virtù del celibato. Para formar um pastor evangélico, Per formare un pastore evangelico bastam 8 meses, basta 8 mesi, Come il pollo d'allevamento. com um detalhe importante. con un dettaglio importante. Ele é o homem da favela, Lui è l'uomo della favela, vive aí com a sua mulher e os seus filhos, vive con la moglie e i figli, se forma pastor si forma pastore e continua na favela. e continua nella favela. E o que acontece quando um jovem da favela vem para o seminário católico? E cosa succede quando un giovane dalla favela arriva al seminario cattolico? Ele se torna elitista, Lui si torna elitista, si porque torna nos, elitario. Una parola nuova, ragazzi. Parola nuova. porque no seminário tudo é melhor do que aquilo que ele tinha em casa. Perché il seminario è meglio di quanto lui aveva in casa. E quando ele vai de visita em casa é como um ser extraterrestre. E quando lui torna a casa per visitare è come un essere extraterrestre. Já não há mais aquela empatia. Non ha più quell'empatia. Então, realmente, ou a Igreja Católica escuta o que propõe o Papa Francisco, Quindi evidentemente se o la Chiesa Cattolica ascolta quello che propone il Papa Francesco e promove uma forte desclericalização, e promuove una forte desclarizzazione, ou cada
cada vez nós seremos menos gente. Ogni volta di più saremo meno persone. Agora, muitos me perguntam, por que você, que é um frade dominicano, se mete em política? Ora, molti mi domandano, perché tu che sei un frate dominicano si metti in politica? Eu respondo porque eu sou discípulo de um prisioneiro político. Perché sono discepolo di un prigioniero politico. Que eu tenha notícia, Jesus não morreu de hepatite na cama. Che alle notizie Gesù non è morto di epatite, Morreu como vários companheiros meus durante a ditadura militar no Brasil. è morto come vari compagni miei nella dittatura in Brasile. Foi preso, torturado, È stato in prigione, torturato, julgado por 2 poderes políticos l'hanno giugato 2 poteri politici e condenado à morte na e cruz. condannato a una morte in una croce. E por que Jesus foi condenado tão cruelmente? Perché Gesù è stato condannato così crudelmente? Porque muitos de nós às vezes têm uma visão idílica de Jesus. Perché molti di noi abbiamo una visione idillica di Gesù. É, como um homem muito amoroso, sabe? Se aqui estivesse, seria muito tranquilo, não criaria inimizade com ninguém. È come un uomo molto amoroso, se così fosse qui non crearia inimicizia con nessuno. Eu fico sumamente irritado quando visito um setor das livrarias católicas. Rimango Verità. irritato, deluso quando vado a visitare un settore delle librerie cattoliche, Que é o setor de espiritualidade. che è il settore della spiritualità. Em geral, na parede tem umas fotos muito bonitas, Ci sono delle foto molto belle, uns cartazes, sono delle cartellone, i manifesti, posti, sì, que querem traduzir o que é espiritualidade cristã. che vorrebbero tradurre cos'è la spiritualità cristiana. Então aparece assim bosques, né, maravilhosos, Così fanno vedere boschetti meravigliosi, montanhas com neve, montagne con la neve, lago com o pôr do sol. un lago con il calare del sole. E eu olho aquilo e me pergunto, Io guardo ciò e mi domando, será que ter espiritualidade no cristianismo é viver na Suíça? sarà che avere spiritualità nel cristianesimo è vivere in Svizzera? Porque eu trabalho com a pastoral operária Perché lavoro con la pastorale operaria, e com o meu pessoal é conflito dia e noite.